Allora, vogliamo provarci? Non so da cosa cominciare. Capisci perché voglio rimanere a Los Angeles? No. Non è... Charlie, non è un modo costruttivo per cominciare. Ma è così, non lo capisco però. Ricordi? Mi avevi promesso che saremmo potuti rimanere un po' qui. Eravamo sposati. Abbiamo parlato tanto di trasferirci in Europa, di comprare una madia, com'è che la chiami? Una credenza per riempire lo spazio vuoto dietro al divano. Non abbiamo fatto niente. Hai rifiutato un posto alla Geffen che ci avrebbe fatto rimanere qui per un anno. Non era quello che volevo. Avevamo una compagnia teatrale, una vita fantastica dove eravamo. Per te quella era una vita fantastica. Lo sai cosa intendo. Non ho detto un matrimonio fantastico. La vita routine, professionalmente. Non lo so, non ho mai considerato niente di diverso. Capisci? È proprio questo il problema. Insomma, ero tua moglie. Non hai considerato anche la mia felicità. Tu eri felice, hai deciso adesso che non lo eri. Ok, facciamo un passo indietro. La mia vita adesso è qui, il mio lavoro è qui. Io ho consentito a mandare Henry a scuola qui perché il tuo pilot è diventato una serie, sapendo che poi sareste tornati in New York. Tesoro, non lo abbiamo mai detto. Era una tua supposizione, ma non l'abbiamo mai detto. Sì che l'abbiamo detto. Quando lo abbiamo Non lo detto? so quando, ma l'abbiamo detto. Ok, io pensavo Quella che... volta al telefono. Tesoro, lasciami finire. Scusa, continuo a ripeterlo. Io pensavo che se Harry era felice qui e la mia serie continuava, saremmo potuti rimanere a Los Angeles per un po'. Non era a conoscenza di questo tuo processo mentale. Non siamo rimasti a vivere qui solo perché non sai pensare a desideri diversi dai tuoi, a meno che non ti vengano imposti. Ok. Non avresti voluto sposarmi, avresti voluto una vita diversa, ma è andata così. Allora che facciamo? Non lo so. Nora dice che non possiamo più tornare indietro. Ma tu, Dora! Odio che quella stronza mi dica che ho sempre vissuto a Los Angeles, anche se non ho mai vissuto a Los Angeles. Lei permette di dire quelle cose su me. Anche Jay gli ha dette su di me. Non dovevi licenziare Bert. Anche a me serviva uno stronzo. Ok, tutti e due siamo d'accordo che gli avvocati hanno detto delle cose di merda su di noi. Nora è stato peggiore. Jay mi ha dato dell'alcolizzata. Mi stai facendo crollare il mondo e mi stai facendo passare un inferno. Tu mi hai fatto passare un inferno durante il Ah, è matrimonio. questo che è stato un inferno? E adesso metterai Harry in questa situazione terribile, così potrai avere come sempre quello che vuoi. Non è quello che voglio. Insomma, è quello che voglio. Ma soprattutto era la cosa migliore per lui. Vabbè, mi domandavo quando saresti arrivato a pensare ad Harry e a quello che vuole per davvero. Ma vaffanculo. No, vaffanculo tu! Se ascoltassi tuo figlio o chiunque altro, ti direbbe che preferisce stare qui. Non mettere i tuoi sentimenti su di me, su Harry. Lui dice che preferisce vivere qui. Dice Lo dice perché è quello che vuoi sentire. che stai sempre al telefono, che non giochi mai con lui. Perché divorzio a Los Angeles mentre cerco di dirigere uno spettacolo a New York che ha chiuso perché non c'ero? Era una grande opportunità per me e per il teatro, l'ho deluso Stai combattendo per qualcosa che non vuoi. Sei proprio come tuo padre. tu. Non paragonarmi a mio padre. Non ti sto paragonando a lui, sto dicendo che ti comporti come lui. Tu invece sei proprio come tua madre. Tutto quello che odi di lei lo fai. Stai soffocando Henry. Innanzitutto, voglio bene a mia madre. È stata una madre fantastica. Ripeto quello E che hai detto tu. poi, come osi paragonare il mio essere madre a mia madre? Forse sono come mio padre, ma non sono come mia madre. Sì, invece! E sei anche come mio padre, e sei anche come mia madre. Hai le caratteristiche peggiori di tutti e quattro. Soprattutto di tua madre. Quando eravamo sdraiati assieme, a volte ti guardavo e vedevo lei, era ripugnante. Provavo repulsione quando mi toccavi. Vivi nello schifo, dovevo rifare i letti, chiudere i pensieri, lasciavi tutte le tue cose in Il giro come se pensiero di fossi una fare sesso bambina. con te mi faceva venire voglia di strapparmi la pelle. Tu non sarai mai felice, né a Los Angeles né ovunque. Penserai di aver trovato uno migliore opposto a me, ma tra qualche anno ti ribellerai a lui e sai perché? Perché vuoi far sentire la tua voce, ma non vuoi averla, cazzo, vuoi solo lamentarti del fatto di non averla.
ripenso al matrimonio. E per me quella donna era un'estranea. Insomma, il nostro era un matrimonio infantile. Sei regredita, sei tornata alla tua vita prima di incontrare me, sei patetica. La gente mi diceva che eri troppo egoista per essere un grande artista. E io ti difendevo. Avevano assolutamente ragione, cazzo. Le tue migliori interpretazioni sono passate, sei una cagna. Tu non hai fatto altro che manipolarmi, sei demoniaco. Oh, adesso vuoi fare la parte della vittima perché ho una buona strategia legale. Bene, ma tu ed io sappiamo che hai scelto tu questa vita. L'hai voluta e poi non l'hai voluta più. Mi hai usato per poter lasciare Los Angeles. Io non ti ho usato. Sì, invece. E poi hai incolpato me per questo. Mi facevi sempre notare quando sbagliavo, il mio non essere all'altezza. La vita quando ero con te era grigia. Che cosa? Perciò hai deciso di scoparti un'altra? Non dovresti arrabbiarti perché ho scopato con lei, dovresti arrabbiarti perché ho riso con lei. Ah, ok, quindi sei innamorato? No, ma lei non mi odiava, tu invece mi odiavi. Tu odiavi me, ti sei scopato una con cui lavoravamo. Tu non facevi sesso con me da un anno, io non ti ho mai tradita. Quello è stato un tradimento. Ma avrei potuto fare molto altro. Ero un regista, avevo 20 anni, venuto dal nulla e all'improvviso ero sulla copertina del fottuto Time Out New York. Ero un gran figo e volevo scoparmi tutte, ma non l'ho fatto. Ti amavo e non ti volevo perdere, ma avevo 20 anni e non volevo perdere neanche quello. E invece l'ho perso. E tu volevi così tanto, così in fretta. Non volevo neanche sposarmi. Fanculo, ci sono tante cose che non ho fatto. Grazie tante. Prego. Non ci credo. Devo avere a che fare con te per sempre. Tu sei matta, cazzo. E stai vincendo. Cazzo! Mi stai prendendo in giro! Io volevo essere sposata! Avevo già perso! Tu non mi amavi quanto io amavo te! Che cosa c'entra questo con Los Angeles? Cosa? Sei così immerso nel tuo egoismo da non identificarlo neanche più come egoismo! Sei davvero un coglione! Ogni giorno mi sveglio e spero che tu sia morta. Morta che se potessi assicurarmi che Harry stesse bene. Spererei che ti ammalassi e che venissi investita da un'auto e morissi.